Si è svolto stamani al Foederà di Agrigento la manifestazione dedicata all'Alzheimer, volta a sensibilizzare gli studenti a tale grave problema che affligge la nostra società. I ragazzi, in collaborazione con le associazioni che hanno svolto la rassegna teatrale Teatralmente, Teatro Sociale, Festival della Solidarietà, hanno voluto riproporre quanto già fatto nel corso delle manifestazioni svolte in vari centri della provincia. In collaborazione con l'associazione Alzheimer della dottoressa Angela Parisi, ha partecipato all'evento anche il dottor Salvatore Nocera Blacco. Lo slogan scelto: il delicato fiore della vita sulle ali di una farfalla, includere e crescere. Diciamo che oggi abbiamo il pregio di presentare a tutto l'istituto un progetto che è stato seguito da un gruppo di nostri alunni come volontariato sociale, nel quale abbiamo creduto tantissimo, ma soprattutto è un momento di festa oggi nell'istituto perché abbiamo coinvolto tutti i nostri alunni speciali che, assieme alle persone che presentano una certa fragilità e ai compagni che hanno fatto da volontari in questo percorso, celebreranno un momento di inclusione e di condivisione. È un orgoglio per la nostra comunità scolastica riuscire a presentare un gruppo di lavoro di ragazzi speciali e non, che hanno condiviso quelli che sono i valori comuni sui quali noi ci spendiamo ogni giorno: l'inclusione, la condivisione, la voglia di fare, di acquisire competenze, però aiutando e prendendosi cura degli altri. Oggi proponiamo, su invito della dirigente scolastica dell'Istituto Foederà, col quale abbiamo collaborato nella realizzazione del progetto Teatralmente. Ricordo che era un progetto in rete di 5 associazioni di volontariato del territorio che ha già fatto gli spettacoli nelle varie realtà territoriali, a Sciacca, ad Aragona, ad Agrigento, Favara e Campobello sarà il 31 maggio, e quindi invito anche per lo spettacolo di Teatralmente tutti quanti, e quest'oggi abbiamo realizzato, dobbiamo appunto promuovere il nostro spettacolo realizzato dagli utenti dell'associazione Alzheimer con la collaborazione anche dell'Istituto Foederà. Ripeto, la dirigente ha voluto che noi riproponessimo a tutti i ragazzi della scuola questo spettacolo, proprio perché significa che l'obiettivo che noi volevamo raggiungere, quello dell'inclusione e della possibilità di far riscuotere negli animi quelli che sono i valori che volevamo portare avanti con questa iniziativa, probabilmente ha colto nell'obiettivo. In effetti oggi il Foederà tratta di alcune tematiche importanti in collaborazione con l'associazione Alzheimer. Sapete che ormai con l'aumentare dell'età questa patologia sta prendendo un po' il sopravvento e in qualche misura ci coglie impreparati, perché nessuna società in questo momento sa come affrontare l'aumento dell'età, soprattutto quando ci sono, tra virgolette, queste complicazioni di tipo relazionale e sociale. Inoltre mi piace sottolineare il fatto che oggi sono presenti centinaia di ragazzi che hanno organizzato uno spettacolo tutto loro bellissimo, includendo, e mi piace sottolineare includendo, tutte le persone speciali che frequentano questa scuola. Noi non dobbiamo dimenticare che il nostro essere umani, e siciliani in particolare, ha a che fare non solo con l'accoglienza ma anche con l'inclusione e il valorizzare le risorse di ogni persona.